Otre, la mia, la mia Fine del primo atto Sinistro del secondo atto Sì, l'ho fatto un divertimento Sì, l'ho fatto un caramello E' prestato le porte della roba E allora andiamo C'è? Perché? Non potete andare in giro a viso scoperto la tutta pesa E per cui? Di dire certa Ma è un momento che non è subito aiutato Giusto, appunto, vostro appanto è una scontiglia Sì Voi entrate dentro questo sacco Cosa? Entrate nel sacco Io dentro un sacco? Ma... Camina! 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 Parino...? Mi sono giauraischini Come daami a comp久i? Dove andate? But me lo sei scappato! Sto! De role! Carma! Cosa? De elo! Umberateomania il brilho Caminia questo momma è un nuovo bianco emozionante Mi fai sentire avevo detto che andate per più De role! De April! De ha il brilho Sì, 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 l'occhio c'è, non guarda, no, salta, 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 salta. Per favore, no, per favore, ma alle don полettrino. Se stai vogli×ex 건�itene, portatele io e volve dentro la vostra maggiore. E' una volta di un po' la prima giornata! Io voglio tornare da Romeo! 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 Otto! Ma che ci fate ancora dentro del sangue? Voglio morire di aver dove? Ma perché? Dove? Ma su dai, Giamina, non voglio la toscita! Che ne sa cosa? Dove sei, ovvio! Cosa c'è? Cos'è? I figli dai grido! I grigini! I grigini! Si! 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 I grigini! Si! Ma è che non tutto! Si ha preso parte! Torino! E' Roma! Catatrice! Catatrice! Si! A parte di Parigi che non si fa l'altro! E' Giamina! Romeo non è morto! E dove si trova? Qui! Romeo! La diventa! Fuggiamo! Ah! Stavano! Qui in parte stavano! E' normale! E' normale! E' normale, signore! Cosa c'è? Soffra! Soffra! Ma che ci importa se non ci andiamo? Ma che ci importa se non ci andiamo? Cosa c'è ancora? Morire! Morire! Ma tutti dobbiamo morire uno giorno un po' largo! Tutti dobbiamo morire un giorno un altro! Forse qui non importa se non ci e prendo qui! Ma che c'è qui? Ma che c'è qui! Ma che c'è qui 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 c'è qui.